Musica Comunque non c'è stato un grandissimo successo e ho deciso di ripiegare un pochettino Anche con Warthunter Lo vede dai 6 stickers Anche io ho Zelda urlatore Tra i miei emot Speriamo che non laghi più ragazzi, speriamo veramente Scendiamo a TV Station, vediamo se riusciamo a fare qualche piccolo risultato stavolta Te Germana giochi spesso o comunque ti limiti a seguire la live in compagnia? Emico in discesa nell'area operativa Sendo rumore Infatti c'è uno stronzo qui Che ha preso l'elicottero Sendo rumore di una cassa Eccola qui Ok, un po' di soldi l'abbiamo fatto Non ho ammazzato nessuno però E la cosa non mi diverte Allora, siccome su Warzone lag ci riporti Ci puoi portare Warthunder Va bene Ma lag ancora? Vedete scatti ancora? Io non vedo frame persi in questo momento Al massimo ho compiato questo e poi andiamo su Warzone Cioè quanto mai io durante la live cambiare tre giochi ragazzi Allora, non c'è nessuno qui Confermatevi Lag ancora? Se lag ancora cambio Dragon Cavalier Basta che tu scrivi il comando Il comando punto esclamativo Discord Ti porta il link direttamente d'invito Quindi semplicemente Si chiama Nikron Discord Quindi non è che ci sia tanta fantasia La cassa Sono il mago delle casse Io apro tutte le casse Dei vivi e dei morti pure Tutte le apro C'è super computer Io devo comprare di tutto per giocare Mi dispiace Germana Poverina Ti ritrovi a dove acquistare tutto Completamente tutto E' un problema E purtroppo Oggi come oggi Prendere un bel pc Ti devi mettere in mano un bel po' di grana Tra monitor Tra Periferiche decenti Per non parlare Di schede video E processore Ci voglio una barca di soldi Devi considerare che io Qui davanti a me Tra tutti i monitor 4k E Tutte periferiche Ci sono Circa 4000 euro Di roba E capisco che In questo momento Di crisi Che stiamo vivendo Non è che sia il massimo Da spendere Uno Fa bene a spendere in altro Allora E' un super potere Aprire le casse Si C'è un mio amico Che sta versando dei soldi Col pallone Io c'ho 86.000 E a me invece Mi serve ammazzare la gente Ah si Elengami le parti Del tuo bolide Germana Ma un bolide Ne sento che Ci vai in giro Per la città Hai un BMW Quando mai Tutti che cercano me Quello se ne è scappato Con il quad Maledetto Fellone Ah Germana E porto anche Stronghold Crusader A chi piace la strategia Vecchio stile Ma proprio vecchio Stile stile Vecchio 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 Matando vecchio Quindi parliamo 2001 2002 Per quel genere Puoi fare affidamento Su di me Di proprio Volersi male Ah e ragazzi Per chi è interessato Ho preso su Steam Anche Stronghold 2 La Steam Edition Stronzi Dai Salite Dai Franci Dov'è l'altro Pablo Perro Su Ma certo Lui è intelligente Lui è È un mito Ed è caduto Dai Veloce Su Vai Eh l'ha capito Stavolta che Non deve fare Quel cazzone Allora Dice che per il Nando Prende la Playstation 5 Plus Addirittura PSP 5 Plus Poi nel senso che Ho un gesso Poi Dragon Cavalier Si è unito All'ordine Grandissimo Ragazzi Ma è lì Il nemico Io gli lancio Una granata Tanto per Il senso Di amicizie Eh Qua Non scendere Dalla macchina Non scendere E ti fai la bua Cesar Non conosci Stronghold 2 Non ci gioco più Con dei compaladins Guarda Ce l'abbiamo qui Cambia Attacco a grappolo Alleato In arrivo Soldato nemico In arrivo Non sono lì Mi ha ammazzato Tutti i compagni Ora ammazza pure me Non mi preghi Mi ha ammazzato I compagni Però Ciao Germana Grazie per essere Stato qui con noi Grazie mille Per il ride Grazie mille Per tutti ragazzi Grazie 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 Una buona serata Amica mia No Mio compagno Stiamo calmi Stiamo calmi Urca C'è il suo cadavere Lì Lì è appena arrivato Allora Stanno arrivando Di nuovo Ragazzi Devo stare Attendo Perché E qui è E qui è Dove è finito Stronzo Perché non lo vedo E sparito ragazzi Ha preso L'elicottero Guarda lì Guarda lì Guarda lì Guarda lì Guarda lì Questo stronzò Non so Ragazzi Io ho tutto Lo scudo Vabbè Va bene così Dai andiamo Mi sono annoiato A fare così Mi serve un veicolo Dove lo trovo Andiamo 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 Franci Seguimi Mi segua Vedete ancora Metto Leggi sopra Cesar Cosa è successo Hai sbloccato La emoti Dai Su Frenji Lo sbirulino Frenji Dobbiamo andare Dall'altra parte C'è una bangali È aperta Era aperta Però Saranno nelle vicinanze No Facciamoci una sorpresa Fa un culo La macchina è saltata Guardalo Guardalo qui Fa un culo Cesar Ma come si chiama il gioco di prima? Quello che ho giocato prima O quello che chiedevo io Stronghold 2 Mi hanno maciato Dai Pavlo82 Perro Ve la faccio pagare Stavolta Maledetti Fialloni Verso L'infinito E oltre Guardali lì Guardali lì Guardali lì Sti stronzoni Guardali lì Io stavo per baciare il microfono Ragazzi Sono divisi Un altro lì Un altro lì Fuori C'è un altro che Mi starà raggirando Dai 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 Maledetto Dai Pure coi razzi Dai aiutami Fanculo Ma era lì Era Come cazzo mi ha preso? Sto bene Sì ma omettitela L'armatura Lo scudo Ragazzi Qui si conclude la live Dopo questa Sono già tre ore Che giochichiamo Come rientro Non mi sembra Affatto male Ragazzi Devo ringraziare Comunque Butta E Partry Nox Per il gran lavoro Che hanno fatto L'aiuto Che mi hanno dato L'ho fottuto Sono salvo Ragazzi Per miracolo Qui eh Maledetto Maledetto E beh Ragazzi Come dicevai Il caro Vecchio Zeb Che finalmente È ritornato Anche lui A fare live Eeeh Call of Duty Ragazzi È uno scambiabare Con Dino Non puoi fare Una tattica Cioè È uno scambiabare Ragazzi Spari Ammazzi E viene ucciso Spari Ammazzi E viene ucciso In continuazione Ora io Vado Io vado dietro Si è buttato Dai Che cazzo è successo Si è nascosto dentro Era lui Però non me lo vedeva più Il radar Quindi significa che aveva Il silenziatore ai piedi Ragazzi Ti voglio bene anch'io Cesar 06 Poi se mi mandi La faccia Del pazzo Frog Si Ti voglio bene anch'io Veramente Dai che presto Sblocchi la prossima emote Mancano 40 secondi Ragazzi Un altro Devo ammazzarlo Siamo rimasti In due C'è una bossa di soldi Recupero Dai a meno qualcosa L'abbiamo recuperata Alla fine Della partita Ragazzi E non sono morto Ci è andata Di gran lusso Stavolta Purtroppo ragazzi Non riesco a scendere Con la latenza Purtroppo Anche se ho l'iperfibra Mi resta altissimo Almeno con Pablo Ce la siamo giocati Alla pari A parte le kill E lui Le casse di scorta Grazie a tutti A parte le kille E lui E lui Grazie a tutti.